Da tempo fa, è una poesia nella quale penso alla morte, a questa vecchietta, a questo personaggio che nessuno considera un personaggio che però si deve portare dietro di tutto, ha in dialetto Boramort La toldrei tutte le miserie e ogni rataran del prosac Delle volte, forse il parla di tampini a desigual da l'umacciara strozzegandosi dagli arfi delle gente a botta giù Boramort La contorsi degli quei buoni come quei che fa il verso Non l'allidra al campo dell'erba, l'ampienisse il benel di anime e delle volte resta un bus Boramort Vorrei dirghe, l'agheicchi tutti quei che fa del mal Che gli resti al desiderio di ruarla la sua storia senza che il succedia mai